Ci prendiamo una lunga pausa, l'immancabile tè, stavolta con una confettura di ciliegie, preparata dalla padrona di casa secondo una ricetta personale. L'89, all'epoca ero già terza segretaria del comitato regionale del partito. Quando mi hanno chiamato a lavorarci insegnavo lingua e letteratura russa. I miei scrittori prediletti sono Tolstoi e Chekhov. Quando mi hanno proposto di lavorare per il partito mi sono spaventato. Una simile responsabilità, ma non ho esitato un attimo, tanto era forte il mio sincero desiderio di servire il partito. Quell'estate sono tornato a casa per le ferie. Solitamente non porto ornamenti, ma stavolta mi ero comprato una collana di perline. Una cosetta da niente, e quando mi ha visto mamma, sembra una principessa. Era piena di ammirazione, ma certo non per le mie perline. Papà mi ha detto, nessuno di noi verrà mai a domandarti niente. Tu devi mantenerti pulita, irreprensibile. I miei genitori erano talmente orgogliosi di me, talmente felici, e io come mi sentivo? Credevo nel partito. Le risponderò onestamente, sì, ci credevo e ci credo ancora adesso. E non mi separerò dalla tessera di partito. Qualsiasi cosa succeda, se credevo anche al comunismo. Le risponderò con sincerità, senza girarci attorno. Credevo alla possibilità di organizzare in modo più giusto la vita di tutti. E anche adesso, già l'ho detto, ci credo. Sono stufa di sentire raccontare come vivevamo male sotto il socialismo. Io invece sono fiera dell'epoca sovietica. Non si viveva nel lusso, ma si poteva comunque vivere una vita normale. C'era l'amore, l'amicizia, i vestiti, le scarpe. Ascoltavamo con passione scrittori e artisti. Adesso non più, al posto dei poeti, ma anche i sensitivi e riempiono istante. Si creda agli stregoni, come in Africa. La nostra vita sovietica è stata, se vuole, il tentativo di instaurare una civiltà alternativa con un'espressione altisonante. Il potere del popolo. Davvero, non mi so dar pace, non mi so capacitare. Dove le vedi oggi le mungitrici o i tornitori? O i macchinisti del metro? Non esistono più, non nei giornali e programmi televisivi, neppure al Cremlino, quando vengono conferite decorazioni e medaglie, proprio scomparsi. Si vedono invece dappertutto i nuovi eroi, banchieri, uomini d'affari, modelli e ragazze per stranieri, dirigenti d'azienda. I giovani possono ancora adattarsi, ma i vecchi muoiono in silenzio, chiusi in casa. Muoiono nella miseria e nell'oblio. La mia pensione è di $50 al mese, rida. E di Gorbaciov ho letto da qualche parte che anche lui aveva una pensione equivalente a $50. Dicono di noi, i comunisti vivevano in lussuosi palazzi. Mangiavano caviale a cucchiaiate. Il comunismo se l'erano costruito per se stessi. Dio mio, gliel'ho mostrato il mio palazzo, un bilocale standard per complessivi 57 metri quadri. E non ho niente da nascondere, qualche cristallo sovietico, un po' di oro sovietico. E le cliniche riservate ai pacchetti alimentari e le graduatorie speciali per ottenere un appartamento o una dacia governativa. E le case di cura e villeggiatura del partito. Onestamente c'erano, sì è vero, ma erano soprattutto per quelli in alto, mostra il soffitto. Io sono sempre stata in basso, l'ultimo anello della catena, in basso, vicino alla gente, esposta allo sguardo di chiunque, che siano successe certe cose, non discuto, non lo nego. Ho letto anch'io come lei nei giornali al tempo della perestroika, di quei figli dei segretari del comitato centrale che andavano a fare dei safari in Africa e facevano incetta di diamanti, ma neanche questo è lontanamente paragonabile col tenore di vita dei nuovi russi, coi loro castelli e panfili. Ma avrà visto cosa si sono costruiti attorno a Mosca. Dei veri e propri palazzi.
con recinzioni di pietra alte 2 metri, sormontate da sceni metallici elettrificati, videocamere di sorveglianza, guardie armate come nel territorio di un lager o in una zona militare segreta. Chi ci abita? Il genio dell'informatica Bill Gates o Gary Kasparov, il campione del mondo di scacchi? No, ci abitano i vincitori, non c'è stata, sembrerebbe, una guerra civile, ma i vincitori ci sono lì dietro i loro muri di pietra. Da chi si nascondono? Dal popolo. Il popolo credeva che una volta cacciati i comunisti sarebbe iniziata un'era di prosperità, una vita paradisiaca, e invece di persone libere sono saltati fuori questi qui, con i loro milioni e miliardi, dei gangster, che si sparano addosso in pieno giorno. Persino nel nostro stabile hanno fatto saltare in aria il balcone di un businessman. Non guardano in faccia a nessuno, viaggiano in aerei personali con le tazze del cesso dorate e se ne vantano pure. L'ho visto alla televisione, uno di loro aveva un orologio che costava come un cacciabombardiere. Un altro, un telefonino ricoperto di diamanti e nessuno, non c'è nessuno in tutta la Russia che grida allo sconcio, che denuncia questa infame vergogna. Un tempo avevamo Uspensky e Korolenko, solo Kobe che scriveva a Stalin una lettera in difesa dei contadini. Adesso mi sta facendo lei delle domande, ma vorrei a mia volta chiederle dove è la nostra elite. Come mai troviamo sui giornali ogni giorno i pareri di Berezovsky e Potanin sulle più disparate questioni, e non quelli di Okuzawa e Iskandar? Come è potuto succedere che abbiate rinunciato al vostro posto, alla vostra cattedra, e che vi siate precipitati per primi a raccogliere le briciole cadute dalla tavola degli oligarchi, a offrir loro i vostri servizi? Un tempo l'intelligenza russa non si precipitava e non strisciava, e adesso non è rimasto più nessuno. Nessuno che parli delle cose dell'anima, a parte i preti. E quelli che hanno fatto la perestroika dove sono finiti? I comunisti della mia generazione avevano ben poco in comune con Pavlika Korkagin e quei primi bolscevichi che andavano in giro con la cartella dei documenti e il revolver. Di tutto questo era rimasto solo il lessico guerresco, i soldati del partito, il fronte del lavoro, la battaglia per il raccolto. Non ci vedevamo più come soldati del partito, ma suoi impiegati, addetti. C'era un cerimoniale, la radiosa veniera, che prevedeva nel salone d'onore il ritratto di Lenin e la bandiera rossa piantata in un angolo. Un cerimoniale, un rito. Non c'era più bisogno di soldati, ma di esecutori. Su al lavoro o in alternativa restituisci la tessera. Ordinavano e tu eseguivi e presentavi il resoconto. Il partito non era più un quartier generale militare, ma un apparato, una macchina burocratica. Raramente assumevano gente con formazione umanistica e il partito ne diffidava sin dai tempi di Lenin, che aveva scritto a proposito del ceto intellettuale: non è la mente, ma la merda della nazione. Così laureati alle facoltà letterarie come me erano rari. Il partito forgiava i propri quadri da ingegneri, zootecnici e agronomi, cioè tutti quelli la cui specializzazione aveva a che fare con le macchine, le carni e i cereali, e non l'essere umano. Le fucine dei quadri del partito erano gli istituti agrari, avevano bisogno di figli di operai contadini. Gente del popolo, si arrivava al ridicolo. Un veterinario, ad esempio, poteva lavorare per il partito, ma un medico no. E personalmente non ci ho incontrato né fisici né lirici. Che dire allora? Una subordinazione come nell'esercito, si saliva la scala gerarchica con lentezza, uno scalino dopo l'altro. Conferenziere per il comitato regionale, poi responsabile del gabinetto di istruzione politica, istruttore, terzo segretario, secondo segretario. Ci ho messo 10 anni per salire uno a uno quei gradini. Oggigiorno a governare il paese ci sono dei giovani ricercatori, capi assistenti di laboratorio, un direttore del Kolkhoz o un elettricista possono ambire al ruolo di presidente.
Dalla gestione di un colchos a quella della nazione, cose del genere possono verificarsi solo durante le rivoluzioni.